Ora vediamo un po' di teoria sugli allungamenti statici delle molle. Questa è la molla senza masse appese, questa è la molla che si è allungata con una massa appesa e questo è l'allungamento delta L, che significa variazione di lunghezza tra la lunghezza iniziale e quella finale. La molla allungata cerca di ritornare alla sua lunghezza iniziale, cioè la lunghezza di riposo, e per farlo esercita una forza elastica verso l'alto, questa. L'altra forza che agisce sul pesetto è la forza peso, esercitata dalla terra. Siccome noi realizziamo l'esperimento in condizioni statiche, cioè aspettiamo che la molla si allunghi e si fermi nella posizione di equilibrio, allora vuol dire che queste due forze sono uguali e contrarie. Cioè la forza elastica che fa la molla verso l'alto è uguale al peso, alla forza peso della massa agganciata. E più la massa appesa diventa grande, cioè appendiamo masse consistenti, più la forza peso aumenta, aumenta anche la forza elastica, perché abbiamo detto che all'equilibrio la forza elastica è uguale alla forza peso. Questo vuol dire che più appendiamo masse grandi, più la molla si allunga e più la molla fa una forza elastica intensa. Per la legge di Hooke, la forza elastica di richiamo che fa la molla è proporzionale all'allungamento subito dalla molla. Quindi, in altre parole, la molla più si allunga, più forza elastica fa per tornare alla sua lunghezza iniziale. La costante di proporzionalità tra la forza elastica e l'allungamento della molla è la costante elastica della molla, che con la formula inversa si calcola come forza elastica diviso l'allungamento e si misura in newton al metro. La costante elastica rappresenta la rigidità della molla. Infatti, intuitivamente, otteniamo un grande valore di costante elastica quando noi abbiamo una grande forza elastica ma un piccolo allungamento. Questo vuol dire che anche allungando la molla di poco, per esempio pochissimi centimetri, la molla reagisce con una forza elastica molto intensa. Questo perché vuol dire che è molto rigida, perché con poco allungamento fa tanta forza.